furono oltrepassate le formule di piombo della mente vinta la resistenza dello spazio mortale si dispiegò un'immagine che le cose a venire rivelava in mane una danza di sciva abbatteva il passato c'era un tuono di mondi che crollavano la terra era squassata dal fuoco e dal ruggito della morte che reclamava uccidere un mondo nato dalla propria fame ali di distruzione laceravano l'aria avevo nell'oricchio il grido di battaglia del titano urla e voci scuotevano la notte chiusa in armi io vidi i fiammeggianti pionieri dell'onnipotente sulla soglia del cielo che si volge alla vita affollarsi a discendere le gradinate d'ambra della nascita precursori d'una divina moltitudine dalle vie della stella del mattino giungevano nell'angusto spazio della vita mortale li vidi attraversare il crepuscolo di un'era i figli dagli occhi di sole di un'alba meravigliosa i grandi creatori dalle fronti ampie di calma possenti distruttori di barriere del mondo e duellanti col fato nelle sue arene della volontà operai nelle cave degli dèi messaggeri dell'incomunicabile architetti dell'immortalità nella caduta sfera umana giungevano volti ancora soffusi dello splendore dell'imperituro voci ancora intime ai pensieri di Dio corpi resi magnifici dal raggio dello spirito portatori del verbo magico del fuoco mistico della coppa dionisia della gioia occhi ormai prossimi di un uomo più divino labbra mosse da un cantico sconosciuto dell'anima passi echeggianti nei corridoi del tempo supremi sacerdoti di saggezza di dolcezza potenza e beatitudine esploratori di soleggiate vie della bellezza nuotatori tra i flutti ridenti e tumultuosi dell'amore e i danzatori entro aure e porte d'estasi i loro passi un giorno muteranno la terra sofferente e sveleranno il senso della luce che ha involto la natura per quanto il fato indugi in un superno oltre e sembri vana l'opera a cui dedicò ogni forza il nostro cuore tutto sarà compiuto ciò per cui sopportammo questa pena e proprio come un tempo apparve l'uomo dopo l'animale certamente verrà anche l'alto e divino successore dopo l'inefficace progredire mortale dell'uomo dopo i suoi vani sforzi sudore sangue e lacrime saprà ciò che la mente mortale osò appena pensare farà quello che il cuore mortale non seppe mai osare erede del duro lavoro dell'epoca umana farà proprio il fardello degli dèi lo splendore del cielo visiterà i pensieri della terra la potenza del cielo farà i cuori terrestri più forti le azioni della terra toccheranno l'altezza sovrumana lo sguardo della terra s'allargerà in distese d'infinito l'altezza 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 l'altezza